Do il benvenuto a tutti quanti, grazie di essere qua. Do il benvenuto in modo speciale a un nostro amico, è veramente bello, tanta gente mi ha chiesto ma com'è successo, perché, come avete fatto. Questo per dire quanta importanza, quanta rispettabilità ha Fray Betto e considerazione. Ecco, grazie quindi di aver accettato il nostro invito ad essere qua. Fray Betto, forse ci siamo informati, ecco, i meno informati. Io ho letto anche qualcosina che scriveva lui riguardo alla sua autobiografia e ho notato spesso che usa certe parole. È un appassionato, è uno che è stato toccato, è uno che si è lasciato proprio avvincere e queste sono un po' le caratteristiche, credo, no? Del suo essere immerso tra la gente, quindi si è lasciato toccare proprio dalla gente, dalla vita della gente e addirittura con una parola bella in portoghese, no? Si è lasciato, ha avuto un caso di amore con la gente, il popolo e con Dio. Ecco, queste parole io l'ho sempre così messe nel mio cuore, no? Quando lo leggevo ancora preparandomi per andare in America Latina. È stato uno dei miei anche così, lui non lo sa, ma dei miei formatori, attraverso i libri che leggevo, attraverso appunto la sua passione. Poi là anche in Teresina usavo molto gli strumenti che lui ha preparato e che uso, senza che lo sappiate, miei amici di Bussolengo, uso anche qua. Molte volte adopero del materiale proprio perché è veramente bello e prezioso. Lui non è sacerdote, ma è un frate, quindi lo collochiamo anche all'interno della comunità cristiana. Questo però non l'ha mai tolto da così una chiesa molto più ampia, molto più così estesa, che ha delle radici proprio immerse nella gente e proprio è diffusa fino quasi a confondersi con il mondo, no? Questa parola di Dio che lui ha accolto, si è appassionato e ha continuato a portare. Lo ascoltiamo volentieri questa sera, quindi non tolgo nemmeno un istante di più alla preziosità della sua parola e poi lasceremo certamente anche molto spazio a quello che sarà il dialogo tra di noi. Un'ultima cosa mi preme dire, perché non è così insignificante. Ho chiesto autorizzazione, domani si incontrerà con il Papa. Lui mi ha detto, è Minero, lui è una parte che hanno finché non avviene una cosa, è molto importante sapere una roba del genere, proprio perché lui è un esponente della teologia della liberazione e sappiamo cosa vuol dire questo. Ecco, un Papa che incontra un esponente della teologia della liberazione del suo calibro, credo che già il gesto parli di per sé stesso. Vuol dire che possiamo ringraziare il Signore, no? La Chiesa si sta veramente anche rinnovando con queste attenzioni, con queste accoglienze, con queste aperture. La strada è lunga, ma noi siamo fiduciosi. Grazie della sua parola che ascoltiamo molto volentieri. Buonasera, io non parlo italiano, ma Gabriele parla per me. Quero agradecer primeiro a rede Radhash, que é uma ONG de solidariedade ao mundo da periferia, pelo convite que me fez de estar aqui esses dias na Itália. In special agradeço a Antonio Vermigli. Ringrazio anzitutto la rete Radhash, che è questa organizzazione non governativa di solidarietà con il mondo della periferia,
che appunto gli ha rivolto l'invito per essere qui in questi giorni in Italia ed essere qui stasera, e in particolare ringrazio Antonio Vermigli, che è uno degli animatori di questa rete. Ao Padre Giorgio por me acolher aqui nesta conferência e também me hospedar na sua casa. Ringrazio anche Padre Giorgio, che ci ospita sia per questa conferenza sia anche per averlo ospitato nella sua casa. E a Gabriel por ser a minha voz em italiano aqui. E anche ringrazio anche me perché faccio un po' la sua voce in questa sera appunto in italiano. Eu dizia a Giorgio, você pode dizer que eu vou encontrar o Papa, precisa saber se vai acontecer. Allora Giorgio ha potuto dire sì che domani appunto c'è questo incontro col Papa. L'importante è vedere se poi avviene veramente questo. Eu tenho muito medo de falar das boas notícias antes delas acontecerem. È molto preoccupato di parlare delle buone notizie prima che queste avvengano. Vamos ver. Bem, me pediram para apresentar os meus livros que estão aí na porta. Este livro, Glide non Salvato America, é um livro de textos sociopolíticos à luz da teologia da libertação. Allora, deve presentare appunto un po' i suoi libri che sono stati pubblicati, che si trovano poi fuori all'uscita e che poi firmerà anche per chi vorrà. In particolare questo, Gli dei non hanno salvato l'America Latina, le sfide del nuovo pensiero politico latinoamericano, un libro sociopolitico alla luce un po' della riflessione della teologia della liberazione. Batismo de Sangue é um livro autobiográfico que retrata a vida um grupo de frades dominicanos que foi preso durante 4 anos na ditadura militar brasileira. Poi Battesimo di Sangue, che è un libro dell'82, che è un libro autobiografico, racconta l'esperienza personale di Frei Betto e di altri 3 suoi confratelli dominicani che furono imprigionati durante la dittatura militare brasiliana tra il 1969 e il 1972. 73. Não me rouba um ano. Tá bem, 4 anos, é verdade. 4 anos é uma coisa, 3 anos é outra. 3 anni in prigione sono una cosa, 4 sono un'altra. Chiedo scusa. E por último, esse livro, que l'Uomo Chiamato Jesus, o Evangelho em forma de romance. L'ultimo è quell'uomo chiamato Gesù, che è una sorta di Vangelo scritto in forma di romanzo. Eu trabalho com grupos leigos e as pessoas dizem que não tem nem tempo nem cabeça para fazer curso bíblico. Allora dice, io lavoro con dei laici che non hanno né tempo neanche la testa per poter fare dei corsi appunto teologici e biblici. E dizem que tem dificuldade de entender os evangelhos. E al tempo stesso dicono che hanno difficoltà a capire i Vangeli. Então, durante 6 anos eu me dediquei a escrever esse livro. E allora nel corso di 6 anni si è dedicato proprio a scrivere questo libro. Fui à Palestina, aos lugares de Jesus. Sono stato in Palestina, nei luoghi dove Gesù ha vissuto. E de modo que você lê os evangelhos como se estivesse lendo um romance. E allora dice, voi allora leggete questo libro come se appunto fosse un romanzo, siete lì nel luogo dove sono accaduti questi eventi. Bem, hoje vamos falar de paixão do homem e o homem que apaixona. Homem e mulheres. Allora, stasera ovviamente parliamo dell'uomo che passione, la passione per l'uomo, e anche ovviamente si intende uomo ma anche donna. Bem, começo pela grande paixão que é o amor de Deus. Comincio con la grande passione che è l'amore di Dio. Infelizmente, a palavra paixão, ela está muito associada ao sacrifício de Jesus. Purtroppo la parola passione è collegata per noi soprattutto alla passione di Gesù Cristo, cioè quindi al Calvario e alla morte di Gesù. Que vamos comemorar na próxima semana. Na verdade, o sacrifício de Jesus passou a ter mais importância do que a doação de Jesus. In realtà poi il sacrificio di Gesù è passato in primo piano ad avere più importanza di quello che è invece il dono di Gesù. Eu começo, portanto, por enfatizar algo que me parece muito importante. Primeiro, Jesus não veio fundar uma religião. Allora vuole sottolineare in particolare una cosa. Prima cosa, Gesù non è venuto per fondare una religione.
Jesus era um homem antirreligioso. Anzi, Gesù è un uomo antireligioso. No Evangelho, a crítica de Jesus à religião é muito forte, principalmente no capítulo 23 de Mateus. Allora, nel Vangelo la critica di Gesù nei confronti della religione è molto forte, soprattutto nel capitolo 23 di Matteo. E Jesus também não veio para fundar uma igreja. E Gesù non è venuto neppure per fondare una chiesa, Jesus veio para fundar algo muito maior. è venuto per fondare qualcosa di molto superiore, di molto più grande, Um novo modelo de sociedade. un nuovo modello di società, Uma nova maneira das pessoas se relacionarem un nuovo modo di relazionarsi tra le persone, consigo mesmo, com o próximo, com a natureza e com Deus. con se stessi, con gli altri, con la natura e con Dio. É por isso que o que Jesus prega não é a igreja, Per cui non è quello che predica non è la Chiesa, é o reino de Deus. è il regno di Dio. Hoje, falar em reino não tem nenhum perigo. Oggi quando si parla di regno c'è un pericolo insito. Na América Latina ninguém sabe o que é reino. In America Latina, per esempio, nessuno sa che cos'è un regno. Alguns se lembram da rainha Elizabeth. E magari qualcuno si ricorda della regina Elisabetta. Reino uma coisa muito transcendental, muito longe. È una cosa molto trascendentale, molto lontana. Agora, falar do reino de Deus dentro do reino de César Adesso, dover parlare del regno di Gesù, del regno di Dio, nel regno di Cesare, aí é subversivo. ecco, lì è veramente sovversivo, è una cosa sovversiva. É o mesmo que falar de um outro sistema social dentro do capitalismo. È parlare di un altro sistema dentro il sistema capitalistico. Por isso que Jesus pagou com a vida a sua pregação do reino. Per cui è per questo che Gesù ha pagato con la sua vita la predicazione di questo regno. Jesus mudou a nossa maneira de entender Deus. Gesù ha cambiato completamente il nostro modo di capire Dio. Na tradição hebraica, Deus é o autor de uma lei. Nella tradizione ebraica Dio è quello che ha fatto la legge. E na experiência de Jesus, Deus é amor. Nell'esperienza di Gesù invece Dio è amore. Isso muda muito. E questo cambia tanto, cambia le cose. E a nossa maneira de viver a fé depende da nossa maneira de crer em Deus. E il nostro modo di vivere la fede dipende molto dal modo nostro di credere in Dio. E o maior desafio da fé não é crer em Deus, Ma la maggior sfida che pone la fede non è credere in Dio, nem ter fé em Jesus. neppure aver fede in Gesù. Há muita gente que tem fé em Jesus C'è molta gente che ha la fede in Gesù. e são exploradores, opressores, E sono gente corruptos. gente che sfrutta, gente che corrompe, gente che è corrotta. O desafio é ter a fé de Jesus La sfida vera è avere la fede di Gesù, e não ter fé em Jesus. no avere fede in Gesù. Então, no Evangelho, nós precisamos sempre nos perguntar qual era a fé de Jesus. Allora quando si legge il Vangelo dobbiamo sempre chiederci qual è la fede di Gesù. Os padres não gostam de ensinar isso na catequese, mas Jesus tinha fé como nós temos. I preti non vogliono parlare molto di questo, ma in realtà Gesù aveva la fede che abbiamo anche noi, Exatamente como nós temos. esattamente come l'abbiamo noi. Apesar da igreja muitas vezes dar uma ideia de que Jesus tinha uma fé de uma qualidade diferente da nossa. Anche se a volte la Chiesa appunto tende a dire che aveva una fede completamente diversa dalla nostra, Como se subjetivamente ele tivesse a visão beatífica de Deus. come se avesse una visione Beatífica de Deus. di Dio. Isso é heresia. E questa è eresia, Mas uma heresia que sempre convinha à igreja. ma è un'eresia che sempre, diciamo, in qualche modo conviene alla Chiesa. Não, Jesus teve crise de fé.
Gesù ha avuto crisi di fede. E o que é que fortalece a nossa fé? Ma che cos'è che rafforza invece la nostra fede? Duas fontes. Due fonti: O contato com os pobres il contatto con i poveri e a oração. e la preghiera. No Evangelho de Lucas, descreve quanto tempo Jesus passava em oração, E proprio il Vangelo di Luca si sofferma molto per dire quanto Gesù pregasse, a ponto de dizer passou a noite em oração. a punto di dire che passò l'intera notte pregando. Quem tem a visão beatífica de Deus não precisa orar. Chi ha questa visione beatifica di Dio non ha bisogno di pregare. Jesus orava para intensificar a sua paixão por Deus. Gesù pregava per rendere più forte e più intensa il suo amore, la sua passione per Dio. E mais, para sentir a paixão de Deus por ele. Anzi, di più, per sentire la passione di Dio nei suoi confronti. Sentir a paixão de Deus é o que nós chamamos de experiência mística. Sentire la passione di Dio è quello che noi definiamo un'esperienza mistica. A única definição de Deus que tem no Novo Testamento é que Deus é amor. L'unica definizione che c'è nel Nuovo Testamento di Dio è che Dio è amore. Está na primeira carta de João. È nella prima lettera di Giovanni. Quem ama conhece a Deus, diz João. Chi ama conosce Dio. João não diz que quem conhece a Deus ama. Non dice chi conosce Dio ama. Muitos de nós cremos em Deus e não amamos. Molti di noi crediamo in Dio ma non amiamo. Somos egoístas, individualistas, etc. Siamo egoisti, individualisti, eccetera. Mas toda experiência de amor é uma experiência de Deus. Ma tutte le esperienze di amore sono un'esperienza di Dio. Isso seria o melhor da evangelização. Questo sarebbe il punto migliore dell'evangelizzazione. Se uma pessoa soubesse que sua experiência de amor é uma experiência de Deus. Se una persona sapesse appunto che la sua esperienza di amore è un'esperienza di Dio. Mesmo para aqueles que não têm fé. Persino per quelli che non hanno fede. Como Jesus diz no capítulo 25 de Mateus. Come Gesù dice nel capitolo 25 di Matteo. Quando eu estava na prisão, cercado de comunistas ateus por todos os lados, Quando era nella prigione cerchiato da comunisti e da atei di tutti i tipi, a prisão tem duas coisas boas na prisão. ci sono due cose buone, diciamo, nella prigione, Entre tanto sofrimento. tra tante sofferenze. Primeiro, que pode falar mal do governo sem perigo de ser preso. Primo, si può parlare male del governo senza essere paura di essere arrestati. E a segunda coisa é que tem muito tempo para conversar, discutir, ler. C'è molto tempo per parlare, discutere, dialogare, leggere. E eu tive um ano numa cela de 50 presos. Io sono stato per un anno in una cella di 50 detenuti. Que era uma terça parte desse salão. Era una terza parte, diciamo, di questa sala. Tínhamos que colocar os colchões no chão de dia para poder dormir e de noite para poder dormir, de dia empilhar para poder ter espaço. Allora di notte si tiravano giù i materassi per terra per poter dormire, però di giorno per poterci stare, visto lo spazio, si dovevano accantonare tutti da una parte, uno sopra l'altro. E os comunistas ateus perguntavam, mas como é isso de vocês terem fé num Deus? E appunto gli atei e i comunisti gli chiedevano: ma com'è che tu hai questa capacità di tener fede in Dio? Eu dizia para eles, olha, eu tenho tanta certeza que vocês vão para o céu, que lá nós vamos ter muito tempo para esclarecer isso. Dico, io sono così sicuro che voi andrete in cielo, che là avremo così tanto tempo per discutere tutto questo che vorrete discutere. Agora vamos discutir como é que a gente vai acabar com a ditadura militar. Adesso dobbiamo discutere invece come finirla con questa dittatura militare. E isso é urgente. Mas como você sabe que eu vou para o céu? E loro gli chiedevano: ma com'è che tu sai che io vado in cielo, noi andiamo in cielo? Porque Jesus vai dizer para você, eu tive fome e me destes de comer. Perché Gesù ha detto: io avevo fame e voi mi avete dato da mangiare. E você dirá, mas eu nem acreditava. Ma io non è che ci credevo. A cada vez que fizeste isso a um dos pequeninos, a mim o fizeste. Quando avete fatto una cosa a uno del più piccolo di voi, l'avete fatta a me.
Então, o pobre é sacramento da presença de Deus entre nós. Allora il povero è il sacramento di Dio tra di noi. Não porque o pobre seja melhor que o rico, E questo non perché il povero sia migliore del ricco, mas porque a existência do pobre não estava prevista no projeto de Deus. ma perché l'esistenza del povero non era prevista nel progetto di Dio. Todo pobre é empobrecido. Ogni povero è un impoverito. Foi levado a essa situação de carência por força da injustiça social. È stato ridotto in questa condizione a causa dell'ingiustizia sociale. Eu não conheço nenhum pobre que gosta de ser pobre. E non conosce nessun povero che ha il piacere di essere povero, è contento di essere povero. Todos querem sair da pobreza o quanto antes. Tutti vogliono uscire dalla povertà, Ou pela teologia da prosperidade da igreja pentecostal, o attraverso la teologia della prosperità delle chiese pentecostali, ou pela loteria, o attraverso la lotteria, ou por muito trabalho, orando molto, ou tendo muitos filhos, quem sabe um deles vai dar certo na vida. dice magari tenendo tanti figli uno magari ha anche successo nella vita e quindi poi risolve i problemi di tutti, Ou pelo crime, o anche attraverso il crimine, mas todos querem sair da pobreza. ma tutti vogliono uscire da questa condizione di povertà. Não há em toda a Bíblia um só versículo que diga que a pobreza é agradável aos olhos de Deus. Non c'è un solo verso in tutta la Bibbia in cui si dica che la povertà è una cosa gradita agli occhi di Dio. A pobreza é um mal, é resultado da injustiça. La povertà è un male ed è il risultato dell'ingiustizia. Os únicos que fazem voto de pobreza somos nós religiosos. Gli unici a fare il voto di povertà sono i religiosi, Assim mesmo, só fazemos voto, não vivemos. ma solo facciamo voti, non è che ci viviamo poi in povertà. Vai dizer para o pobre que nós somos pobres. E provate ad andare a dire a un povero che noi religiosi, loro religiosi sono poveri. Casa confortável, cama quente, Casa confortevole, letto caldo, água quente. acqua calda. Se o religioso fica o dia inteiro vendo televisão no seu convento, ele vai comer do mesmo jeito. Se resta tutto il giorno che a guardare la televisione, il religioso la sera va a cenare lo stesso. Sabe, é quase antecipação do céu na terra. È quasi un'anticipazione del cielo in terra, del paradiso in terra. Então, nós devíamos fazer outro voto. Voto de compromisso com a justiça. Allora occorre fare allora un altro voto, ed è il voto con la giustizia, il voto di impegno per la giustizia. É isso que o Evangelho nos exige. Ed è quello che esige da noi il Vangelo. Quando Jesus é batizado no Jordão, a pergunta que fazem a João Batista não é em que devemos crer. Quando viene battezzato nel Giordano, la domanda che fa a Battista non è in che cosa dobbiamo credere, É o que devemos fazer. che cos'è che dobbiamo fare è la domanda. E as respostas de João são sempre respostas de justiça. E tutte le risposte che dà Giovanni Battista sono risposte di giustizia. Quem tem duas túnicas, duas roupas, dê uma quem não tem. Se uno ha due tuniche deve darne una a chi non ce l'ha, Quem tem comida, dê a quem não tem. chi ha da mangiare deve dividerlo con l'altro. E por aí vai. Ou seja, hoje eu reformulo quando se diz que Jesus fez opção pelos pobres. Oggi riformulo la questione, diciamo, di quando Gesù ha fatto l'opzione per i poveri. A opção mais importante de Jesus não foi pelo pobre, La scelta più importante di Gesù non è stata per i poveri, foi por uma sociedade de partilha. è stata per una società di condivisione. Isso está muito claro nos Atos dos Apóstolos. E questo è molto chiaro negli Atti degli Apostoli. Na primeira comunidade cristã não havia necessitados, Nella prima comunità dei cristiani non c'era gente che avesse bisogno, porque todos vendiam o supérfluo para tirar o irmão ou a irmã da miséria. perché tutti vendevano e davano il superfluo per portare fuori per il fratello o le sorelle dallo stato di miseria. Por isso me parece muito mais lógico, com a prática de Jesus, com a palavra de Jesus, que o símbolo da fé cristã seja o pão e não a cruz. Allora gli sembra più logico appunto che nella parola di Gesù il simbolo principale non sia e non debba essere la croce quanto il pane.
A cruz é um símbolo de morte. La croce è un simbolo di morte. Não casa bem com o Evangelho, que é uma boa notícia. Non si sposa troppo bene con il Vangelo, che invece è buona notizia. O Papa Francisco escreveu a maravilhosa alegria do Evangelho. E Papa Francesco appunto ha scritto della meravigliosa allegria del Vangelo. O símbolo mais forte da vida de Jesus é o pão. Il simbolo più forte della vita di Gesù è proprio il pane. Os discípulos de Emaús reconhecem que Jesus está presente quando ele parte o pão. Per esempio i discepoli di Emmaus riconoscono che è Gesù la persona che è con loro quando spezza il pane. A oração que Jesus nos ensinou tem 2 refrões. A oração que Jesus nos ensinou tem 2 refrões. 2 frases fortes. Sì. Allora, a oração que Jesus nos ensinou tem 2 refrões. L'orazione, la preghiera che Gesù ci ha dato appunto non tiene 2 ritornelli, diciamo. Pai nosso e pão nosso. È Padre nostro e pane nostro. Ou seja, só temos direito de chamar Deus de Pai nosso se nos esforçamos para que o pão que simboliza os bens da vida seja de todos. Cioè, nel senso che possiamo chiamare Dio Padre nostro solo se appunto intendiamo anche il pane che è di tutti. Por isso que afirmo que Jesus veio trazer um novo modelo de sociedade. Per questo possiamo dire che appunto Gesù è venuto per portare un nuovo modello di società. Não uma sociedade cristã. Non una società cristiana. Uma sociedade humana. Ma una società umana. Não precisa do adjetivo cristão. Che non ha bisogno dell'aggettivo cristiano. Como um partido cristão. O partido tem que ser de todos. Come un partito non cristiano, come un partito non può essere cristiano, ma è un partito di tutti. Os valores evangélicos não são valores cristãos, são valores humanos. I valori proposti dal Vangelo non sono valori cristiani, ma sono valori umani. Que todos são chamados a viver. Che tutti sono chiamati a vivere. E não só os discípulos de Jesus. E non soltanto quelli che sono discepoli di Gesù. E o dom maior de Deus é a vida. E il dono maggiore, il dono più grande che ha fatto Gesù è la vita. Não, de Deus. Di Dio é a vida. È la vita. Que todos recebemos. Che tutti abbiamo ricevuto. E a virtude principal independe da fé, é o amor. E la virtù principale che non dipende dalla fede è l'amore. E Deus é amor. E appunto Dio è amore. E essa é a grande revelação de Jesus. E questa è la grande rivelazione di Gesù. Que Deus nos ama incondicionalmente. Che Dio ci ama incondizionatamente. Façamos o que façamos, Deus não volta atrás no seu amor. Qualunque cosa noi facciamo, qualunque sia, Dio non torna indietro da questo amore nei nostri confronti. Mas toda relação amorosa supõe liberdade. Ma tutte le relazioni d'amore suppongono e presuppongono una libertà. O árabe pode obrigar sua filha a casar com o filho do vizinho. Un arabo può obbligare la figlia a sposarsi con un vicino, con la figlia di un vicino, con il figlio di un vicino. Mas jamais pode obrigá-la a amar este homem. Ma non può obbligare ad amarlo. O amor supõe liberdade. Perché appunto l'amore presuppone la libertà. Por isso nós temos a liberdade de aceitar ou não o amor de Deus. Per questo noi abbiamo la libertà di accettare o meno l'amore di Dio. Porque é uma relação de reciprocidade. Perché è una relazione appunto di reciprocità. A moral dos fariseus era uma moral moralista. La morale dei farisei è una morale di tipo moralistico. Que a igreja incorporou. Che anche la stessa Chiesa in qualche modo ha fatto propria. Só chego a Deus se eu subir como Sísifo a montanha das virtudes. Io posso arrivare a Dio solo se salgo come Sisifo, diciamo la montagna delle virtù, scalo la montagna delle virtù. E como eu sou pecador, chego no meio da montanha e eu volto para baixo. Ma come Sisifo, siccome siamo peccatori, appena arriviamo a metà della montagna scivoliamo giù un'altra volta perché siamo peccatori. Até que um dia eu desisto de alcançar a santidade.
così che un giorno mi stufo e rinuncio a diventare santo, alla santità, e entrego a minha vida à misericórdia de Deus. e consegno la mia vita alla misericordia di Dio. Para Jesus não existe montanha Per Gesù non esiste questa montagna da scalare e não existe a santidade dos fariseus, e non esiste la santità intesa come i farisei, que é baseada na virtude moral, che è basata sulla virtù morale, na pureza, nella purezza. e nem na santidade grega, Non esiste nemmeno la santità intesa come la intendevano i greci, que é baseada nas virtudes heróicas. che è basata appunto sulle virtù dell'eroismo e degli eroici. O que Jesus deixa claro está na parábola do filho pródigo. Quello che è chiaro, che è certo, è quello che ci viene insegnato dalla parabola del figlio prodigo. O pai acolhe o filho antes do filho pedir desculpas. Il padre riaccoglie il figlio prima ancora che il figlio gli chieda perdono, Porque o amor do pai pelo filho é incondicional. perché l'amore del padre nei confronti del figlio è incondizionato. E por isso basta ele ver o filho retornando para mandar preparar a comida. E allora gli basta vedere il figlio che sta tornando per ordinare che si prepari appunto il banchetto, Um banquete de carne, un banchetto di carne, um novilho gordo. un vitello grasso. O que indica que Jesus não era propriamente um vegetariano. C'è bisogno di traduzione, ha capito? Bem, se nós estamos de acordo que Deus é apaixonado pelos seus filhos, Se siamo d'accordo che Dio appunto ha passione per i suoi figli, Deus, como uma mãe que entre os filhos tem um doente, è come Dio appunto come una madre che ha un figlio che sta esse soffrendo, merece mais atenção. a questo rivolge la sua E attenzione. quem é o filho doente de Deus? E chi è il figlio, diciamo, che sta soffrendo, che è malato di Dio? É o pobre, È appunto il é povero, o oprimido. è quello che è oppresso. Deus não fez ninguém para ser oprimido. Dio non ha fatto nessuno perché sia un oppresso. A opressão é resultado da injustiça humana. L'oppressione è il risultato dell'ingiustizia che hanno fatto gli uomini. Então esse sim merece o amor preferencial de Deus. E sì, questo allora merita l'amore preferenziale di Dio, Não para consolá-lo na pobreza, non per consolarlo, diciamo, nella sua mas para condizione, fortalecê-lo na sua luta contra a pobreza. ma per rafforzare la sua lotta contro la povertà, Porque a libertação sempre vem de quem se sente oprimido. perché la liberazione viene sempre da coloro che si sentono oppressi. Não há nenhum caso na história humana em que o tirano tenha dado liberdade ao seu povo. Non c'è nessun caso nella storia in cui un tiranno abbia restituito libertà al suo popolo, Isso vale para as classes sociais. e questo vale anche per le classi sociali. Todos nós conhecemos um rico que pode ter dado condições melhores para os seus empregados. E conosciamo i ricchi che magari hanno dato delle condizioni migliori per coloro che sono suoi dipendenti. O Brasil foi o país que teve a mais longa escravidão nas 3 Américas. E il Brasile è stato il paese che ha avuto la più lunga durata della schiavitù in tutte le 3 Americhe, 350 anos de escravidão. 350 anni di schiavitù. É claro, nós conhecemos exemplos de senhores de escravos que libertaram os seus escravos, Ci sono stati dei casi, lo sappiamo, di signori che hanno liberato i loro schiavi. mas são exemplos individuais, raros. Sono esempi rari e soprattutto individuali. Então, o oprimido ele tem que ser protagonista do seu processo libertador. Invece l'oppresso deve essere protagonista del suo processo di liberazione. E mais do que nunca, esse projeto de Deus, que é o projeto de Jesus, de uma nova sociedade, E mai come adesso il progetto di Gesù, di Dio, di una nuova società, se faz necessário. si è reso necessario. As bases o Papa Francisco acaba de lançar na sua exortação Alegria do Evangelho. È appena finito appunto il Papa di fare questa sua esortazione dell'allegria del Vangelo. A revista The Economist não gostou e chamou o Papa de subversivo. E questa cosa non è piaciuta appena appunto è stata fatta, non è piaciuta alla rivista The Economist, che è un po' la Bibbia, diciamo, dell'economia capitalistica, e ha definito il Papa sovversivo. A cadeia CBS dos Estados Unidos também chamou o Papa de
não respeitar o mercado e favorecer a estatização. Anche la catena televisiva CBS americana ha appunto accusato il Papa di non rispettare il mercato, di appunto O Papa de fato está preocupado com a pobreza no mundo. il Papa in realtà è preoccupato della povertà che c'è nel mondo. Dom Helder Câmara dizia: quando falo dos pobres, todos me chamam de cristão. Diceva Dom Helder Camara che quando io parlo di poveri tutti mi chiamano di cristiano, mi definiscono cristiano, Quando aponto as causas da pobreza, me chamam de comunista. ma quando indico le cause di questa povertà mi chiamano subito comunista, E é o que está acontecendo com o Papa. ed è quello che sta un po' succedendo con il Papa Francesco. Por quê? Porque nós estamos vivendo uma situação gravíssima hoje no mundo. Perché stiamo vivendo una situazione molto grave oggi nel mondo. E que situação é essa? O mundo era dividido entre capitalismo e socialismo. Prima il mondo era diviso tra socialismo e capitalismo. O capitalismo não esconde o seu propósito, que é favorecer o capital e não o trabalho ou os direitos humanos. Il capitalismo non nasconde qual è il suo obiettivo, che è quello di favorire appunto il capitale, non i diritti umani, non il lavoro. Favorecer a apropriação privada da riqueza. Ma di quello di favorire appunto l'appropriazione privata della ricchezza. Agora, na reunião dos ricos em Davos, na Suíça, Adesso proprio recentemente nel forum che fanno tutti gli anni a Davos in Svizzera, a Oxfam, que é uma agência britânica cristã, Oxfam, che è un'organizzazione non governativa britannica cristiana, divulgou um dado muito chocante. ha diffuso un dato molto scioccante. A mesma renda que 3 bilhões e 500 milhões de pessoas possuem, metade da população do planeta, Sì, il reddito che è detenuto da 3 miliardi e 200 milioni di abitanti della Terra, cioè più o meno la metà della popolazione terrestre in questo momento, a renda somada de todos eles é igual à renda de apenas 85 pessoas. questo reddito di questi 3 miliardi e 200 mila persone è pari nel suo complesso a quella di sole 85 persone, i più ricchi del mondo. É uma renda de 1 trilhão e 700 bilhões de dólares. È un trilione, quindi è 1.000 miliardi di 1 trilione. E 700 bilhões de dólares. Allora, un bel conto qua. Ci perdiamo, un trilione sono 1.000 miliardi più altri 1.700 miliardi di dollari. O que acontecia até a queda do Muro de Berlim? O capitalismo tinha medo da expansão do comunismo. Cosa è successo fino alla caduta del muro di Berlino? Il capitalismo aveva paura dell'avanzata del comunismo. Então reconheceu o movimento sindical, E allora per questo ha riconosciuto il movimento sindacale, criou boas leis trabalhistas, ha creato delle buone leggi di welfare, di lavoro, criou a social-democracia, ha creato la socialdemocrazia, criou o Estado de bem-estar social. ha creato il welfare state, lo stato del benessere sociale. Depois que desapareceu o Muro de Berlim, Appena sparito il muro di Berlino, tudo isso não faz mais sentido. tutto questo non ha più senso, non ha più un senso. Mas, antes a riqueza se baseava na produção. Prima la ricchezza era basata sulla produzione concreta, Agora se baseia na especulação. adesso la ricchezza si basa fondamentalmente sulla speculazione. O seu avô, quando levantava de manhã, I nostri nonni quando si alzavano la mattina lia a Bíblia para saber qual é a palavra de Deus para o dia de hoje. leggevano la Bibbia per sapere qual era la parola di Dio per quel giorno. Nosso pai abria o jornal para saber qual é a meteorologia do dia. I nostri padri leggevano il giornale per sapere com'era il tempo quel giorno. E hoje nós abrimos para saber como é que está a cotação do euro, do dólar, a bolsa. Invece oggi appunto apriamo il giornale per sapere qual è la quotazione del dollaro, dell'euro e della borsa.
Então, nós estamos entrando num novo período da humanidade. Stiamo entrando ovviamente appunto in un altro momento, in un'altra fase, in un'altra epoca della storia dell'umanità. Estamos vivendo algo que os nossos avós não viveram. Stiamo vivendo qualcosa che i nostri nonni, i nostri avi non hanno vissuto. Uma mudança de época. Un cambiamento, una trasformazione di epoca. Eles viveram épocas de mudanças. Loro hanno vissuto sì epoche di cambiamento. A última geração que viveu no Ocidente, o que nós, nesta sala, estamos vivendo, È l'ultima generazione dell'umanità che ha vissuto quello che noi stiamo vivendo in questo momento. viveu há 500 anos atrás. Ha vissuto appunto, bisogna andare indietro di 500 anni. Eu vou citar alguns nomes que são todos muito conhecidos. E citerò alcuni nomi che sono molto conosciuti da tutti. Leonardo da Vinci, Michelangelo, Dante Alighieri, para citar alguns italianos, mas também Teresa de Ávila, João da Cruz, Copérnico, Galileu, até Newton. Todos eles viveram a passagem do período medieval para o período moderno. I nomi li salto perché li avete capiti. Fino a Newton si è vissuto appunto del passaggio dall'epoca medievale all'epoca moderna. E nós todos aqui estamos vivendo o que os nossos avós não viveram, a passagem da modernidade para a pós-modernidade. E noi stiamo vivendo appunto quello che non hanno vissuto i nostri nonni e non hanno vissuto i nostri padri, cioè il passaggio dalla modernità alla postmodernità. O que caracteriza uma época é o seu paradigma, Quello che caratterizza un'epoca è il suo paradigma, il o suo seu modello. eixo central que domina toda a cultura da época. È l'asse centrale che domina tutta la cultura dell'epoca. E qual era o paradigma da Idade Média? E qual era il paradigma appunto del Medioevo? Era a religião. Era appunto la religione. Daí a supremacia da igreja. E da lì derivava la supremazia della Chiesa. Veio a época moderna com outro paradigma, Nell'epoca moderna c'è stato un altro paradigma, a razão, la ragione, com as suas duas filhas diletas, a ciência e a tecnologia. e con le sue due figlie dilette, cioè preferite, la scienza e la tecnologia. No século XVI, havia um grande otimismo em relação à modernidade. Nel XVI secolo c'era un grande ottimismo rispetto alla modernità, Que ela ia acabar com todos os males da humanidade. perché si pensava che si andasse a finire con tutti i mali dell'umanità, Todos nós somos filhos da modernidade. e tutti noi siamo figli della modernità. E sabemos que, infelizmente, o balanço não é muito positivo. E noi sappiamo purtroppo che il bilancio di questa cosa invece non è così positivo. Somos 7 bilhões de habitantes no planeta. Siamo 7 miliardi di abitanti sul pianeta Quase 4 bilhões vivem abaixo da linha da pobreza. e quasi 4 miliardi di questi 7 vivono al di sotto della linea di povertà, del livello di povertà. O socialismo faliu na Europa. Il socialismo è fallito in Europa O capitalismo faliu para metade da humanidade. e il capitalismo è fallito per metà O dell'umanità. capitalismo é bom para nós que estamos nessa sala, E dice il capitalismo va bene per noi, funziona per noi che siamo in questa que sala. fomos premiados pela loteria biológica. E siamo stati premiati da quella che possiamo definire la lotteria biologica, Nenhum de nós escolheu a família e a classe social que nasceu. perché nessuno di noi ha scelto né la famiglia né la classe sociale in cui nascere. Se nós não nascemos na África miserável ou na periferia de Honduras, Se noi fossimo nati in Africa o nella periferia dell'Honduras, é mera sorte biológica è solo un semplice destino biologico, e que é injusto il quale è ingiusto, essa loteria biológica. è una lotteria ingiusta. E, portanto, não deveria representar na nossa consciência um privilégio, mas uma dívida social para com aqueles que não tiveram a mesma sorte. E quindi non dovrebbe essere considerata quanto un privilegio, quanto piuttosto un debito nei confronti di coloro che non hanno avuto la stessa sorte. Mas fica uma pergunta no ar: Ma rimane per aria una domanda, qual será o paradigma da pós-modernidade? quale sarà l'asse portante, il paradigma della postmodernità? Será a globalização da solidariedade? Sarà la globalizzazione della solidarietà? Eu temo que seja o mercado, Io temo che sia invece il mercato, a mercantilização de todas as dimensões da vida. la trasformazione in mercato in tutte le dimensioni della vita di una persona. A
a natureza, tudo passa a ter valor de mercado. Tutto, compreso la natura stessa, tutto deve avere un valore di mercato. Na verdade, hoje não existe globalização. In realtà oggi non esiste una globalizzazione, Existe globocolonização, c'è una globocolonizzazione, que é a imposição ao planeta de um modelo de sociedade. che è l'imposizione di un solo modello di società a tutto il pianeta, O modelo consumista anglo-saxônico. il modello consumista anglosassone, Com um agravante, é que há um deslocamento do valor humano. con un aggravante che ha uno spostamento del valore umano. Na economia clássica, a relação era ser humano, mercadoria, ser humano. Nella teoria classica economica era uomo, merce, uomo. Beto utiliza esta roupa para facilitar sua convivência com seus semelhantes. Beto usa questa cosa per facilitare la sua convivenza con l'altro, con un'altra persona. Agora houve uma inversão. Adesso c'è stata un'inversione invece. Mercadoria, ser humano, mercadoria. Merce, uomo, merce. Se eu chego na sua casa a pé, eu tenho um valor zero. Se io arrivo a casa vostra a piedi, il mio valore è zero. Mas se eu chego no último modelo de Ferrari, eu tenho um valor A. Se io invece arrivo con l'ultimo modello di Ferrari ho un valore, diciamo, massimo. Eu sou a mesma pessoa. Eppure sono la stessa persona. Mas é a mercadoria que me reveste, que me imprime valor. Ma è la merce di cui io dispongo che mi dà, che attribuisce il mio valore. Então, nós vivemos num mundo de deslocamento dos valores. Os valores se transformaram em valores de consumismo e não em valores de virtudes. Quindi noi viviamo in un momento in cui siamo completamente spostati, i valori sono completamente ribaltati come posto, come scala. E não valores subjetivos. Non in base al valore soggettivo. O que explica um fenômeno das três únicas coisas que são globalizadas hoje. E questo spiega il motivo per cui ci sono tre cose che sono solo globalizzate oggi. As únicas três coisas que não tem lei, não tem pátria, não tem bandeira, não tem fronteira. Le uniche tre cose che non hanno leggi, patria, neppure hanno frontiere, confini. O capital, il capitale, o tráfico de armas, il traffico di armi e o tráfico de drogas. e il traffico di droghe. Na minha geração, que tinha 20 anos, nos anos 60, havia drogas. La generazione dei ventenni degli anni 60 c'erano le droghe, Mas não havia drogados, ma non c'erano drogati, porque nós éramos viciados. perché Éramos viciados numa palavra que na América Latina soa bem, aqui não soa bem, em utopia. perché eravamo viziati. Viciados em utopia, em utopia. sonhar com um mundo Sognavano. novo. La droga era l'utopia, Ou seja, nós éramos viciados em querer um mundo novo. il vizio che avevano era quello di desiderare, di volere, di aspirare a un mondo nuovo. E quem eram os nossos ídolos? E chi erano i nostri idoli? Para nós cristãos, Jesus, São Francisco, E gli idoli per i cristiani erano Gesù, Francesco, San Francesco, mas para a juventude em geral, Mandela, Luther King, Che Guevara, todas pessoas, Gandhi, todas pessoas solidárias, altruístas. appunto gli idoli per tutti erano appunto Mandela, Luther King, Gandhi, erano persone cioè tutte solidali che partecipavano alla solidarietà, Pessoas que deram a vida para que outros tenham vida. persone che avevano dato la vita perché altri avessero pure la vita. E hoje, quem são os ídolos dos jovens? Ma oggi chi sono gli idoli dei giovani? A Lady Gaga, o Sebastian Vettel. Eu não tenho nada contra eles. Gli idoli, diciamo, ho citato Lady Gaga, Vettel, quello che corre in macchina, e dice io non ho niente contro di loro. O problema é que não são pessoas propriamente solidárias e altruístas. Il fatto è che non sono persone appunto solidali o altruiste, esattamente questo, insomma, non lo sono. E você espera que o seu filho se levante no ônibus para dar lugar para o idoso? E allora come ci si può aspettare che i nostri figli si alzino
si alzino dal posto in autobus per far posto a un anziano. Não, ele põe uma música no ouvido e o mundo que se dane. I figli si mettono appunto le cuffie alle orecchie e che il mondo vada a farsi benedire. Então, nós temos pela frente um desafio muito grande. E siamo di fronte a una sfida molto grande. Se não queremos um futuro desumano para o planeta, Se non vogliamo un futuro disumano per il pianeta, a volta à barbárie, il ritorno alle barbarie, com algumas ilhas de opulência, con alcune isole di opulenza e ricchezza, nós temos que recuperar o projeto de Jesus, dobbiamo recuperare il progetto di Gesù, que é criar uma nova sociedade. che è appunto quello di creare una nuova società. Isso é mais do que pensar na igreja, E questo molto più che pensare nella Chiesa, até porque não haverá uma nova igreja se não houver uma nova sociedade. perché non ci sarà una nuova Chiesa se non ci sarà una nuova società. A igreja será sempre, como toda instituição, reflexo da sociedade em que ela está inserida. Perché la Chiesa sarà, come tutte le istituzioni, un riflesso della società in cui è inserita. Então, o grande desafio nosso hoje é como elaborar esse projeto. Allora la grande sfida di oggi appunto è come elaborare questo progetto. O capitalismo vive uma crise crônica, Il capitalismo sta vivendo ormai una crisi cronica, com o aumento da pobreza, inclusive nos países ricos, con un aumento della povertà persino nei paesi, diciamo, ricchi, com o aumento do desemprego no mundo inteiro, porque as novas tecnologias dispensam mão de obra humana. perché appunto con un aumento in tutto il mondo della disoccupazione, perché le nuove tecnologie appunto fanno a meno della manodopera. Em São Paulo, 3 computadores num escritório de arquitetura desempregaram 10 arquitetos. 3 computer in uno studio di architettura a San Paolo hanno lasciato a casa senza lavoro 10 architetti. E mesmo que alguém queira produzir alguma coisa, mas hoje o que faz dinheiro é a especulação financeira. E anche oggi quello che appunto serve per far denaro è appunto la speculazione finanziaria. E isso tudo explica o fenômeno da droga. E questo spiega anche il fenomeno della droga. Se a gente não tem liberdade de optar, de sonhar com um mundo novo, Se le persone non hanno libertà appunto di sognare, di scelta, non hanno libertà di scelta, per esempio di sognare un mondo nuovo, então o sonho tem que ser químico. O que não dá é para viver sem sonho. allora non resta che affidarsi alla chimica per avere un sogno, perché non ci può essere vita senza qualche sogno. Eu costumo dizer algo que surpreende: todo drogado é um místico em potencial. Io sono solito dire una cosa che è un po' così, abbastanza così consueta, e cioè che tutti i drogati sono dei mistici potenziali. É alguém que descobriu que a felicidade está dentro. È qualcuno che ha scoperto che la felicità può stare dentro di sé. Se você tem um filho drogado e dá para ele €1 milhão para ele arrumar a vida, Se voi avete per esempio un figlio che è drogato e gli date €1 milione perché si possa sistemare la vita, ele vai gastar o dinheiro todo com droga. va a usare tutto il denaro appunto per acquistare droga. Então, na verdade, a droga é um clamor de um sentido de vida. Allora la droga è un grido di senso, una richiesta di senso di vita, Que essa sociedade capitalista não apresenta. che questa società nostra capitalistica non rappresenta, non offre. Ela não oferece um sentido de vida. Non offre un senso di vita, un senso alla vita. Ela oferece ambições Ferisce ambizioni, desmedidas, offre appunto ambizioni smisurate. ou seja, não basta consumir, é preciso consumir com ostentação. Perché non è solo sufficiente consumare, ma bisogna consumare in modo ostentato. E todo dia a publicidade está dizendo que todos nós somos uns merdas. Tutti i giorni la pubblicità sta dicendo che noi siamo veramente delle Porque você não tem este carro, perché voi non avete quella macchina, você não tem esta roupa, non avete questi vestiti, você não fez essa viagem, non avete fatto questo viaggio, você não ficou neste hotel, non siete stati in você questo não hotel, pode ser feliz.
Se non siete stati, se non avete fatto questo, quello, non avete questo e quello, non potete essere felici. E querem nos convencer que a felicidade é resultado da soma de prazeres. E allora vogliono convincerci che la felicità sia la somma di una serie di piaceri. E quem acredita nisso E chi crede in questo acaba ou tomando muito remédio o finisce prendendo un sacco di medicine para sair da depressão per uscire dalla depressione ou vai para a droga. o va per la droga, appunto, sceglie la droga. Então termino com esta parábola. Finisco con una parabola. Há um mercado em Calcutá que é o lugar mais sujo do mundo, C'è un mercato che è il più sporco del mondo, porque 2 vezes por ano o chão do mercado é limpo. perché solo 2 volte all'anno il terreno di questo mercato è pulito. E havia uma mulher muito velha olhando para o chão do mercado. E c'era una donna molto anziana che guardava appunto questo terreno del mercato. E se você parar aqui em Bossulengo, na rua, e começar a olhar para o chão na rua, as pessoas em volta vão parar também. E se voi vi fermate qui sulla strada Bussolengo, vi mettete a guardare la strada, l'asfalto, è probabile che tanta gente si fermi lì a fare come fate voi. Sim, vão pensar que você encontrou dinheiro, uma joia, alguma coisa. Vanno a pensare che voi avete trovato qualcosa, un denaro, un gioiello, qualcosa lì state guardando per terra. Isso é um gesto mimético. Un gesto di imitazione, mimetico. E então várias pessoas começaram a olhar para o chão. E allora, mentre questa vecchia appunto guardava per terra lì nel mercato, anche altre persone cominciarono a guardare per terra. Até que um jovem perguntou para a velha: Finché un giovane fece questa domanda alla vecchia: o que a senhora procura? cosa state cercando? Cosa state cercando per terra? Eu estou procurando uma agulha. Sto cercando un ago. Ele disse: a senhora é louca, Ma signora, lei è matta, porque aqui tem 500 tendas que vendem agulha, perché qui ci sono 500 negozi, bancarelle che vendono aghi. de todo tipo, pequena, grande, até para costurar lona de camelo. Ce n'è di tutti Pelle i di tipi, cammello. per fare le tende dei cammelli. E a senhora está procurando nesse lixo, nessa imundície? Voi stai cercando la cosa qui nel mezzo all'immondizia, in tutta questa schifezza. E as pessoas começaram a ir embora. Allora le persone hanno cominciato ad andare via. E a velha disse: Allora la vecchia a quel punto ha detto: é uma agulha de ouro. perché è un ago d'oro. Aí as pessoas voltaram. E allora lì sono tornati tutti di nuovo. Podia ser uma agulha desse tamanho, de 24 quilates. E poteva essere un ago di 24 carati di questa grandezza. E começaram a procurar também. Allora tutti hanno cominciato a cercare anche loro in mezzo a quella. Até que o rapaz perguntou de novo para a velha: Finché un ragazzo ha chiesto di nuovo alla vecchietta: você não tem mais ou menos ideia onde perdeu a agulha? ma non ha un'idea più o meno di dove ha perso questo ago? Ela disse: eu tenho ideia sim. E io sì che ce n'ho un'idea. Eu perdi na minha casa, que fica a 3 quadras daqui. E perdi là nella casa che sta a 300 metri da qua. A senhora é maluca? Ma allora è scema. A senhora perdeu a agulha em casa e está procurando aqui no mercado? Dice: ma come hai perso la cosa là nella casa e lo stai cercando qua nel mercato? E ela disse: exatamente como vocês fazem com a felicidade. Esattamente come voi fate con la felicità. Ela está dentro e vocês procuram fora. La felicità è dentro e voi la state cercando fuori. Muito obrigado. Grazie. Me dá um pouco de água. Sì, sì. Agora fazemos 30 minutos de perguntas. Facciamo una mezz'oretta di dialogo, di domande. C'è un microfono che sta girando, qua Fabiano ce l'ha in mano, ti vuoi domandare qualcosa? Qual è stato il pretesto dei militari per metterla in prigione?
Facciamo 3 domande, raccogliamo 3 domande. Ho sentito parlare lei e tante volte mi pareva di sentire parlare il Papa Francesco. Avete molte affinità. Allora mi domandavo, cosa va a chiedere domani a Papa Francesco o di cosa parla domani col Papa Francesco? Carissimo, noi abbiamo seguito l'evoluzione vostra, la rete della DRS, dall'inizio dei prigionieri politici brasiliani. Allora, il Brasile ha attraversato un momento difficilissimo di oppressione, poi sembra che si sia liberato da questa oppressione, ha ottenuto uno Stato libero con Lula e ora adesso con la di Alma, e rappresenta un modello diverso. È un modello che altri Stati possono cercare. Voi, tra l'altro, mi pare che anche lei è stata dentro nel governo di Lula, quindi con aspetti positivi e critici. Quindi questo modello come potrebbe essere esteso, proposto anche nel mondo dei G8 che forse sarà raggiunto anche nel Brasile? Grazie. Bem, aqui no batismo de sangue está bem explicado as razões da prisão. Nel libro Il battesimo di sangue sono spiegati molto bene i motivi per cui sono stato in carcere. Nós fomos solidários àqueles que lutavam contra a ditadura militar. Eravamo stati solidari, abbiamo dato la nostra solidarietà con coloro che si stavano battendo contro la dittatura militare. Quando digo nós, era um grupo de frades dominicanos. Quando dico noi intendo quel gruppo di frati domenicani a cui appartenevo. Éramos 8 frades, com apoio dos nossos superiores. 8 religiosi con l'appoggio dei superiori. Nós nunca pegamos em armas. Noi non abbiamo preso le armi, mas acolhemos feridos em combates. Ma abbiamo accolto delle persone che erano stati feriti nei combattimenti. Eu pessoalmente tirei 10 do país clandestinamente. E io ho portato fuori dal Brasile 10 persone in modo clandestino. Então nós éramos apoio aos guerrilheiros urbanos. E quindi appoggiavano la guerriglia urbana. Até que fomos descobertos e fomos presos. Finché non furono appunto scoperti e poi appunto arrestati. Havia um deles que era italiano, Giorgio Calegari. Uno di loro era un frate domenicano veneziano, tra l'altro, Giorgio Calegari. Que até tem livros que ele escreveu na prisão, publicados aqui. Di cui ci sono pure dei libri pubblicati anche qui in Italia. Do grupo de 8, 3 ficaram presos 4 anos. E di questo gruppo rimasero 3, vennero arrestati in 3. Tivemos muito apoio da Ordem Dominicana. Hanno avuto molto appoggio da parte dell'Ordine Domenicano. O nosso superior em Roma foi nos visitar no cárcere. Il superiore di Roma venne per visitarli in carcere. Levou dentro do hábito uma caixa de charutos cubanos. E ha portato dentro nella prigione una scatola di sigari cubani. Que só entrou porque ele não foi revistado. Che sono riusciti a passare perché lui non venne appunto perquisito. Porque a censura da prisão não deixou entrar um livro chamado O Cubismo. Ma perché la censura, diciamo, la revisione prima di entrare nella prigione non aveva lasciato passare un libro invece che era intitolato Il Cubismo. Porque dizia que era sobre Cuba. Perché pensavano fosse sopra Cuba. E sobre Cuba nada pode entrar. E su Cuba non poteva entrare niente in prigione. E nós celebrávamos missa na prisão com suco de uva e biscoito. E loro celebravano messa in carcere con succo d'uva e biscotti. O nosso superior em Roma era um espanhol de formação mais conservadora. Il superiore di Roma era uno spagnolo di una formazione una certa conservatrice. Falou, bem, que vocês usem o pão da prisão, a gente entende, mas vocês precisam ter o vinho. E dice, vabbè, si può capire che si usino il pane e biscotto che danno in prigione, ma almeno bisogna usare il vino, bisogna usarlo. Sim, mas o vinho não entra, é álcool, não entra álcool na prisão. Ma il vino non può entrare perché è alcol.
Bem, e tivemos que criar todo um sistema de contrabando de pequenas doses de vinhos para a celebração eucarística. E quindi per fare la celebrazione eucaristica hanno dovuto creare tutto un sistema di contrabbando per far entrare delle piccole dosi di vino. E o Papa Paulo VI também nos deu muito apoio. Ma anche Papa Paolo VI ha dato molto appoggio a loro. Quando saiu, eu escrevi muitas cartas na prisão. Io ho scritto molte lettere dal carcere. As cartas de 69, 70 até metade de 71 Le lettere che ho scritto tra il 69 e il 70 fino a metà del 71 foram publicadas aqui pela Mondadori, sono state pubblicate qui dalla editrice Mondadori, muito antes do Brasil. molto prima che in Brasile. Foi a primeira edição mundial, È stata la prima edizione in tutto il mondo. em 71. Fu nel 71. Eu nunca tinha publicado um livro na minha vida, Non aveva mai pubblicato nessun libro nella sua vita então eu tinha muito desejo de ter o livro nas mãos. e aveva quindi molto desiderio di avere il libro pubblicato nelle mani. Veja o que é a lógica da ditadura. Guardate com'è la logica della dittatura. As cartas que eu escrevi lá dentro em português Le lettere che io ho scritto là in prigione foram, in portoghese foram proibidas de entrar em italiano. non potevano rientrare scritte in italiano. Proibiram o livro. Hanno proibito il libro. Bem, depois também por contrabando eu consegui o livro. Ma poi finalmente anche quello per contrabbando. A imaginação do preso sempre vai muito além da imaginação dos carcereiros. Dice che appunto l'immaginazione, la fantasia di chi viene detenuto va molto oltre quella dei carcerieri. Paulo VI leu o livro Paolo VI ha letto il libro e escreveu umas 2 páginas sobre as suas impressões do livro. e ha scritto 2 pagine sul diario delle sue impressioni sul libro. E no encontro com o superior dominicano, ele leu o que havia escrito, mas não permitiu levar cópia. Lui gli ha letto al superiore, gli ha letto quello che aveva scritto, le considerazioni che aveva fatto su quelle lettere al carcere, ma non gli ha lasciato fare una copia. Mas nos mandou um presente. Ma gli ha mandato un dono. Ele nos mandou um rosário feito de caroço de azeitona de Jerusalém, do Horto das Oliveiras. Allora gli ha mandato un rosario fatto diciamo di nocciolo delle olive di Gerusalemme, degli olivi di Gerusalemme. Com um cartão manuscrito, con uma mensagem manuscrita. Bem, agora já que falamos de Papa, passamos para o Papa amanhã. Allora adesso parliamo del Papa, visto che stiamo parlando di Papa, di quello che succederà domani. Eu não sei quanto tempo eu vou ter para falar com o Papa. Non so quanto tempo avrò per poter parlare col Papa. Em princípio vai ser uma audiência privada. A assessoria do Papa me informou que vai ser uma audiência privada. Sarà un'udienza privata, appunto. Mas eu não sei se vai durar 10 minutos ou 1 minuto. Ma non sa al momento quanto durerà, se 1 minuto, 10 minuti, un quarto d'ora. Então, eu quero falar de 4 ou 5 coisas. E vorrei parlargli di 4 o 5 cose. Primeiro, agradecer a carta que ele enviou agora, em janeiro, às comunidades eclesiais de base do Brasil. Prima cosa voglio ringraziarlo per la lettera che lui ha mandato alla comunità ecclesiale di base del Brasile in gennaio. Há 34 anos que as comunidades estavam sob suspeita. Sono 34 anni ormai che le comunità di base sono, come dire, sotto sospetto. Os bispos que apoiavam ou morreram ou ficaram aposentados. I vescovi che avevano appoggiato la nascita delle comunità ecclesiali di base o sono morti oppure sono in pensione. E agora, com a carta do Papa, foram 73 bispos no encontro. E adesso, invece che con la lettera del Papa di gennaio, ben 73 vescovi hanno partecipato all'incontro delle comunità di base che si è tenuto appunto in Brasile. Então eu quero agradecer E quindi questo bisogna e ringraziarlo. pedir a ele para reforçar as comunidades eclesiais de base na América Latina. E gli chiederò anche di rafforzare, di incoraggiare le comunità ecclesiali di base in America Latina. Quero pedir a ele que não esqueça do mundo indígena. E gli chiederò anche di non dimenticarsi del mondo indigeno. Se a humanidade tem um patrimônio antropológico muito rico, é no mundo indígena. Se l'umanità ancora dispone di un patrimonio antropologico molto ricco, e questo è merito del mondo indigeno.
Se nós temos um passado aonde encontrar perspectivas de futuro é no mundo indígena. Se noi abbiamo un passato in cui possiamo incontrare prospettive di futuro, questo è proprio nel mondo degli indigeni. Numa aldeia, em índios tribalizados, não há divisão de classe. In un villaggio di una tribù indigena non c'è un mondo diviso in classi. Não há em muitos o sentimento do eu, Non c'è il sentimento del io, é o sentimento do nós. è il sentimento di noi. Que isso existia na humanidade antes da modernidade. Quello c'è lo stesso percezione che aveva l'umanità prima della modernità. A ideia do indivíduo é uma ideia moderna. L'idea dell'individuo, dell'io, è un'idea moderna. Então eu quero pedir ao Papa que não se esqueça do mundo indígena. Quindi per questo voglio chiedergli di non dimenticarsi del mondo indigeno. Quero pedir também que ele valorize a teologia da libertação. Gli chiederò anche di valorizzare la teologia della liberazione. A teologia da libertação nunca foi condenada, Perché non è mai stata condannata, mas foi muito censurada e sancionada. è stata molto censurata e molto, sanzionata, molto colpita, A teologia da libertação jamais rompeu a comunhão com a igreja. perché la teologia della liberazione non ha mai rotto la comunione con la Chiesa. Lefebvre rompeu, È stato Lefebvre piuttosto che ha rotto con la Chiesa. e Roma foi dialogar com Lefebvre. Però Roma è andata a dialogare con i lefebvriani Nós nunca rompemos, e i teologi della liberazione, la teologia della liberazione invece non ha mai rotto. e Roma não dialogava com a Però gente. Roma non ha dialogato con la teologia della Ou liberazione. seja, a direita sempre leva vantagem Cioè la nesse destra mundo capitalista. ha sempre dei vantaggi in questo mondo capitalista. Lefebvre, um grupinho pequeno, todas as atenções. Quelli dei lefebvriani sono un piccolo gruppo ma hanno tutte le attenzioni. A teologia da libertação, que está em toda a América Latina, E invece la teologia della liberazione, che è in tutta l'America Latina, poucas vezes recebeu possibilidade de diálogo e recebeu um só elogio de João Paulo II. e invece la teologia della liberazione, che sta in tutta l'America Latina, non ha mai avuto questa opportunità, un'opportunità di dialogo, e ha avuto un unico elogio da Giovanni Paolo II, Que depois mandou o cardeal Ratzinger fazer 2 instruções censurando a teologia da che libertação. poi ha ordinato appunto a Ratzinger di fare istruire due inchieste sulla teologia della liberazione. E muitos teólogos, como Leonardo Boff, foram punidos. E molti teologi, nel caso per esempio di Leonardo Boff, sono stati anche colpiti e puniti. Então eu quero expressar o amor que nós da teologia da libertação temos pela igreja. E quindi voglio esprimere, fargli sapere, fargli conoscere l'amore che noi teologi della liberazione nutriamo nei confronti della Chiesa. O nosso inconformismo é por querer uma igreja mais evangélica, Se non ci conformiamo è perché vogliamo una Chiesa più evangelica, uma igreja mais perto dos pobres, più vicina ai poveri, uma igreja que seja a voz dos que não têm voz no mundo una de Chiesa hoje. che sia la voce di chi non ha voce. Então são os pontos que estão na minha cabeça e que eu pretendo, se tiver tempo, oportunidade, falar com o Papa Francisco. Ecco, sarebbero questi i punti, se avrò l'opportunità, avrò il tempo, che vorrei esporre. E dizer a ele que 2 coisas. E infine dirgli 2 cose. Que embora ele seja argentino, mas infelizmente quem vai ganhar a Copa do Mundo é o Brasil. Prima cosa, che nonostante lui sia argentino, purtroppo, sfortunatamente per lui, per Papa Francesco, è il Brasile che vincerà la Coppa del Mondo di calcio. E se os argentinos têm a alegria de ter o Papa, E se gli argentini appunto hanno avuto l'allegria di avere un Papa loro, nós temos a certeza de que Deus é brasileiro. e noi abbiamo la certezza che appunto Dio è brasiliano. A terceira questão é, de fato, acontece algo surpreendente. E la terza questione è che sta succedendo qualcosa di sorprendente. A crise que vocês vivem aqui não chegou na América Latina. La crisi che sta vivendo l'Europa, stiamo vivendo noi qui, non è arrivata in America Latina. A América Latina nunca esteve tão bem como agora. L'America Latina non è mai stata così bene come sta in questo momento.
primeiro que o FMI já não tem mais espaço na América Latina. O FMI já não tem mais il espaço. Fondo Monetario, prima cosa, che il Fondo Monetario in questo momento non ha più spazi, diciamo, di azione in America Latina. Depois, os governos democráticos populares efetivamente promoveram nos últimos 15 anos uma redução da pobreza. E effettivamente i governi democratici popolari che ci sono stati in quasi tutti i paesi dell'America Latina hanno effettivamente ridotto i livelli di povertà. Não reduziram a desigualdade social. Non hanno ridotto però la disuguaglianza sociale. Reduziram o número de pobres. Hanno ridotto il numero di persone povere, Principalmente o número de miseráveis. soprattutto quelle persone più miserevoli. O governo Lula e Dilma no Brasil incorporou 55 milhões de pessoas. Per esempio i governi di Lula e adesso di Dilma, la presidente che è succeduta a Lula, A uma vida mais digna. hanno dato la possibilità di una vita più 55. dignitosa a 55 milioni di brasiliani. É quase a população da Itália. Quindi è un'Italia praticamente. É, uma Itália praticamente. Então, os governos, todos eles, têm muitas contradições. Sono governi che hanno ancora molte contraddizioni, Muitos problemas, defeitos, enfim. Mas, no geral, são muito positivos. sono governi che hanno un sacco di problemi, un sacco di difetti, possiamo trovarli tutti, però sono governi che in qualche modo sono positivi E todos democratas. e tutti democratici. Ninguém entrou pela janela por um golpe de Estado. Nessuno è entrato per la finestra con un colpo di Stato. Você pode discordar de tal chefe de Estado, mas ele foi eleito pelo povo. Uno può essere anche non d'accordo su quel preciso capo di Stato, però lui è stato eletto dalla persona, dal popolo, Segundo as regras da democracia burguesa, secondo le regole della democrazia borghese, insomma. onde o dinheiro tem muito peso na eleição. In elezioni dove appunto in queste democrazie di tipo borghese conta molto il denaro che si usa per le elezioni E onde a Casa Branca é o grande cabo eleitoral. e dove la Casa Bianca è il grande, diciamo, il regista elettorale, quello che manovra i voti. A América Latina, nos últimos 50 anos, viveu 3 grandes períodos. L'America Latina negli ultimi 50 anni ha vissuto 3 grandi periodi. O primeiro, a época das ditaduras militares. Ha vissuto l'epoca delle dittature militari negli anni 60 Todos implantados pelos Estados Unidos. e tutte queste dittature furono, diciamo, fatte, instaurate attraverso gli Stati Uniti. Todos com golpes militares contra a ordem democrática e constitucional. Tutti attraverso colpi di Stato nei confronti appunto dell'ordine democratico e costituzionale. E vocês sabem por que nunca houve golpe de Estado nos Estados Unidos? E voi potete immaginare perché non ci sia mai stato un colpo di Stato negli Stati Uniti? Porque em Washington não tem embaixada americana. Perché a Washington non c'è nessuna ambasciata americana. É a única explicação. È l'unica spiegazione. O segundo período foram os governos messiânicos neoliberais. Il secondo periodo è stato quello dei governi messianici di stampo neoliberale. Menem na Argentina, Menem in Argentina, Collor no Brasil, Garcia em Bolívia, não me lembro agora quem em Venezuela, enfim, eram todos aliados da Casa Branca. per esempio Collor in Brasile, Garcia penso in Perù, Peru Fujimori, Fujimori, Caldeira na Venezuela, todos a serviço dos interesses dos Estados Unidos e todos um fracasso econômico terrível. E tutti questi governi che erano tutti a servizio degli Stati Uniti sono stati un fallimento completo E sumamente corruptos. e assolutamente corrotti. Então agora o povo vota em quem faz políticas sociais. Adesso in questo momento i popoli dell'America Latina stanno votando con loro che sostengono le politiche sociali. Eu acabo de ler uma entrevista do principal economista da OEA, Organização dos Estados Americanos, Ho appena finito di leggere un'intervista dell'Organizzazione appunto degli Stati Americani, que é uma entidade que não tem nada de esquerda, é uma entidade pró-americana. è un'entità appunto che non ha niente proprio di niente di sinistra, che è un'entità che appunto ha sede tra l'altro in Washington e quindi E ele reconhece os países do Caribe só não estão numa situação trágica
graças aos subsídios do petróleo da Venezuela. Questo economista riconosce che i paesi dei Caraibi non sono in una situazione drammatica, tragica, perché grazie al petrolio che fornisce loro il Venezuela. Os dois maiores produtores do mundo de petróleo são Arábia Saudita e Venezuela. Perché i due più importanti produttori di petrolio sono l'Arabia Saudita e il Venezuela, Que fornecem para os Estados Unidos. che sono anche fornitori degli Stati Uniti, compreso il Venezuela. E vocês olhem o mapa. Basta guardare la mappa. O barril que chega da Arábia Saudita nos Estados Unidos por $100, Il barile di petrolio che arriva a costo di $100 dall'Arabia Saudita, chega por $15 da Venezuela, porque é do lado. dalla Venezuela può arrivare a soli $15 perché è lì attaccata. Por isso que os Estados Unidos querem de novo ter o controle da Venezuela. È per questo motivo che gli Stati Uniti vogliono in questo momento tornare ad avere il controllo del Venezuela. E jamais vão aceitar que a Venezuela faça uma política social. E non vanno mai a accettare non accetteranno mai che ci sia una politica sociale in Venezuela. Enfim, e seja solidário com os outros países do Caribe. E che sia poi appunto sia solidale con gli altri paesi del bacino dei Caraibi. Então, com todos os defeitos, e são muitos, por exemplo, no Brasil, são 11 anos de governo Lula e Dilma, nenhuma reforma de estrutura. E in 11 anni di governo, prima di Lula e adesso di Dilma, non c'è stata nessuna riforma di struttura strutturale. Nem a reforma agrária, nem a reforma da educação, nem a reforma tributária, nenhuma reforma. Non c'è stata nessuna riforma agraria, nessuna riforma tributaria, nemmeno dell'educazione. Apesar disso, são os melhores governos para os pobres do Brasil. E nonostante ci siano state queste riforme strutturali, sono i migliori governi che ci potessero essere per i poveri. Que é o caso dos outros países também. È il caso anche degli altri paesi latinoamericani. Agora, os conflitos são muito grandes. I conflitti ovviamente sono molto forti, molto grandi. Porque os interesses do mundo capitalista na América Latina são muito fortes. E perché gli interessi del mondo capitalista anche in America Latina sono molto grandi. E a economia da América Latina é muito dependente dos países ricos e da China. In questo momento perché l'economia dell'America Latina dipende moltissimo dai paesi ricchi e anche dalla Cina. Os nossos países sofreram um processo muito forte de desindustrialização. Tutti i paesi dell'America Latina in questi anni hanno sofferto un processo di deindustrializzazione molto accelerato. Somos exportadores de commodities. E sono esportatori appunto di quelle che vengono chiamate commodities, materie prime. Se a China, por exemplo, tem uma crise e deixa de importar da América Latina, a América Latina aí sim vai entrar em crise. Se per esempio ci fosse una crisi in Cina in questo momento e la Cina smettesse di importare dall'America Latina, l'America Latina crollerebbe. Facciamo un altro giro di domande. Allora, per il Papa un consiglio che magari porti una carta e se non hai tempo gli dai la carta in mano, che lui si ricorda quello che gli proponi. Deixa una carta nella mano dele. E noi negli anni 60 abbiamo mandato, dopo il Concilio Vaticano II, i missionari in Brasile e abbiamo fatto qui a Verona il seminario per l'America Latina. Adesso noi abbiamo bisogno di questi profeti, di questi catechisti. Bisogna che facciate là un seminario per l'Europa. Uma boa sugestão. Un bel suggerimento. Il 24 marzo scorso è stato l'anniversario dell'assassinio di Monsignor Romero, che è considerato da molti un santo per l'America Latina in generale. Monsignor Romero era un conservatore che però nel momento in cui ha cominciato a sposare la causa dei poveri è stato messo preso di mira e lasciato solo anche dalle gerarchie vaticane finché è stato ucciso. Monsignor Romero aveva abbracciato in un certo senso la teologia della liberazione, pur non essendo un teologo della liberazione.
com'è che questa, diciamo, che questa destra, questo capitale riesce ad avere così tanti collegamenti con la Chiesa, tanto da riuscire a lasciare solo un suo esponente, una persona che praticamente rappresenta la Chiesa in un luogo. Non è solo lui, sarà successo con centinaia di altri religiosi che, lasciati soli, sono stati magari uccisi. Com'è che questa destra, non ha importanza la posizione, è così forte nei confronti della Chiesa, che dovrebbe invece essere per la libertà, per i poveri e per questo? Prima lei, parlando, ha detto che il suo timore è che il paradigma della postmodernità possa essere appunto il mercato. Chiedo una cosa: lei non ritiene che oggi il capitalismo, parlo almeno per il mondo occidentale, sia arrivato alla sua, alla vigilia dell'implosione? Ormai il capitalismo, inteso come puro profitto, come pura speculazione, ha dimostrato tutti i suoi limiti e ha dimostrato, sto parlando della crisi dei subprime americani, tutte le crisi recenti, le bolle eccetera, che è arrivato alla vigilia ormai, cioè secondo me il capitalismo imploderà da solo, e parlo ovviamente per il mondo occidentale. Tant'è che io mi richiamo ad esempio a Zamagni, che penso molti in aula conoscano, il nostro più grande economista nel sociale. Zamagni sta parlando sempre più di un'economia sociale, e lo stesso capitalismo si rende conto che produrre e mirare al solo profitto, alla mera speculatività, è come tirarsi addosso un boomerang, e quindi sta cercando di cambiare. Ecco che allora la mia domanda è questa: alla luce di questa visione, se il capitalismo rischia, come io ritengo, rischia per fortuna di implodere da solo, non possiamo sperare effettivamente che per la postmodernità possa esserci un paradigma diverso, quello finalmente della solidarietà sociale? Grazie. Bem, agora, essa semana o Papa Francisco, não vou falar disso com ele, canonizou um jesuíta, Anchieta, que foi parte da empresa portuguesa di colonizzazione del Brasil. Vado a parlare appunto di padre Anchieta, che è stato uno dei gesuiti che partecipò all'operazione di colonizzazione con i portoghesi. Os índios não têm boa imagem do padre Anchieta. Gli indigeni non hanno una bella immagine di padre Anchieta. Padre Anchieta era um homem que fez um trabalho a favor da colonização portuguesa. Perché padre Anchieta appunto si impegnò a lavorare per la colonizzazione portoghese. Ao contrário di Frei Bartolomeu de las Casas na América Hispânica. Contrariamente a quello che invece ha fatto Fra Bartolomé de las Casas nella parte spagnola dell'America. Que tomou a defesa dos índios e se opôs à coroa espanhola. Che appunto si oppose allo sfruttamento degli indigeni da parte della corona spagnola. Isso para dizer que eu creio que quem canoniza o santo é a fé do povo. Questo per dire che quello che canonizza un santo è la fede del popolo. Existem muitas pessoas no Brasil, como o padre Cícero. Esistono molte persone, in questo caso come per esempio in Brasile padre Cícero, que nunca foi canonizado. Che non è mai stato canonizzato. Foi suspenso de ordens. È stato sospeso dagli ordini. E, no entanto, è il secondo santuário do Brasil. Ed è il santuario Padre Cícero in Ceará, il secondo santuario del Brasile. O primeiro é da padroeira do Brasil em São Paulo, Aparecida. Il primo ovviamente nello stato di San Paolo è il santuario dell'Apparecida, dove hanno fatto anche l'incontro i vescovi. Pode ser até que Roma um dia seja inteligente e canonize o Padre Cícero. È
magari un giorno arriveremo a Roma capirà e sarà intelligente che tanto da canonizzare lo stesso padre Cicero. O bispo local quer que isso aconteça. Il vescovo locale vorrebbe che questo succedesse. Até porque ele se preocupa com a penetração das igrejas neopentecostais. Anche perché è preoccupato dalla penetrazione in questi ambienti da parte delle chiese pentecostali. E vai passar o mesmo com o Monsignor Romero. E lo stesso succederà con Monsignor Romero. Não há quem tire do povo da América Latina e de El Salvador a veneração por Monsignor Romero. Non c'è una venerazione pari a quella che c'è in Salvador e in America Latina nei confronti di Monsignor Romero. Então Roma não pode até não gostar de Monsignor Romero, mas não pode ir contra a fé do povo. Roma potrebbe anche non piacergli per niente questa cosa, ma non può andare contro la fede del popolo. Todas as patronas ou padroeiras da América Latina, ou quase todas, são negras ou morenas. Tutti i patroni dell'America Latina o le patrone dell'America Latina sono moreni o negri. A do Brasil e de Cuba são negras. Sono nere quelle le protettrici di Brasile e di Cuba. As duas foram descobertas, né, os milagres que produziram, as imagens foram descobertas no século XVII. E le immagini di queste patrone furono scoperte nel secolo XVII. A igreja só veio a aceitar essas imagens como padroeiras no século XX. Quindi solo nel XX secolo la Chiesa romana ha accettato queste come patrone, quindi 3 secoli dopo. Há pouco tempo nós comemoramos no Brasil 50 anos de Aparecida, de Nossa Senhora da Aparecida. Abbiamo appena festeggiato da poco i 50 anni di Nostra Signora da Aparecida, appunto il santuario. Só que Nossa Senhora Aparecida é do século XVII, é do fim de 1600. Solo che la Madonna, la venerazione della Madonna Aparecida risale al XVII secolo, alla fine del 600. Então, a fé do povo é mais forte que qualquer burocracia de canonização. E la fede del popolo è più forte di ogni burocrazia, di ogni iter di canonizzazione. Como tem um mundo de santos canonizados que não tem nenhum devoto. Ci sono un sacco di santi che non hanno nessun devoto. Não tem mais devoto. Agora lá em Rovertero, né, a cidade aqui em Trento, como se chama? Rovereto. Eu hoje conheci a imagem da criança que teria sido assassinada pelos judeus. Ha conosciuto l'immagine del bambino che sarebbe stato ucciso dagli ebrei no século XV. Nel secolo XV. E depois, historicamente, se confirmou que aquilo... essa criança foi canonizada. Questo bambino, appunto che venne canonizzato. E depois se descobriu que era tudo uma mentira. Poi si è scoperto che era tutta una montatura, una falsità. E descanonizaram a criança. Hanno dovuto... E tem uma placa de mármore que eu vi hoje, pedindo desculpa à comunidade judaica por aquilo. Con la richiesta di perdono c'è addirittura una targa di marmo che chiede appunto perdono alla comunità ebraica per questa... Então a população de Rovereto foi muito inteligente, porque manteve a imagem do menino sendo degolado por judeus e a placa do bispo pedindo desculpa, perdão. Sono stati molto intelligenti quelli di Rovereto, perché hanno tenuto da un lato l'immagine del bambino appunto decollato e dall'altra parte appunto questa targa del vescovo che appunto chiede perdono per questa falsità. Agora a outra questão do mercado e do capitalismo. Eu pessoalmente não acredito que o capitalismo vai morrer de morte morrida, vai morrer de morte matada. Non morirà per morte naturale il capitalismo, lui pensa, ma per morte procurata, insomma, perché verrà ucciso. Porque o capitalismo é um gato de 7 fôlegos. Perché appunto un gatto di 7 vite. Nos anos 30 si pensava que a crise de 29 ia acabar com o capitalismo. Lo stesso si pensava negli anni 30 che la crisi del 29 avrebbe procurato la caduta del capitalismo. Na Segunda Guerra, com a expansão do comunismo, se pensava também que era uma questão de tempo. Anche
perché nella fine della seconda guerra mondiale con l'espansione del comunismo si pensava che sarebbe avvenuta la stessa cosa. Itália teve o mais forte partido comunista da Europa. Poi qua in Italia ne sappiamo qualcosa perché abbiamo avuto il partito comunista più forte d'Europa. Ou seja, eu acho que o capitalismo, como ele não tem a menor preocupação com a multidão de miseráveis e pobres, penso che appunto il capitalismo non ha la preoccupazione con queste moltitudini di poveri. ele sempre encontra maneiras de preservar o seu principal interesse. Trova sempre un modo per conservare, per mantenere il suo principale interesse, A acumulação privada da riqueza. che è quello appunto dell'accumulazione privata di ricchezza, Doa a quem doer. quel che costi. E hoje nós temos uma acumulação privada da riqueza com total degradação da natureza do planeta. E oggi abbiamo un processo accelerato appunto di accumulazione privata di ricchezza con distruzione dell'ambiente, della natura. O capitalismo é tão inteligente no seu mal, Nella sua malvagità, diciamo, il capitalismo è così intelligente que aqui na Europa ele conseguiu cooptar toda a esquerda. che è riuscito a fare una cooptazione di tutta la sinistra. Cadê a esquerda europeia tão famosa? Dove è finita la sinistra europea così famosa nel mondo? Os franceses elegem um homem do Partido Socialista que está mais à direita que à direita. Leggono, per esempio, i francesi hanno eletto un presidente socialista che è più a destra della destra. Então, sabe, infelizmente, a crise que a Europa vive não tem propostas de alternativa. Purtroppo la crisi che sta vivendo l'Europa non sta facendo emergere un'alternativa, non sta cercando un'alternativa. Porque o capitalismo conseguiu cooptar as forças políticas que se opunham a ele. Perché appunto il capitalismo è riuscito a cooptare le forze che si oppongono adesso. E esse é o perigo também que acontece na América Latina. Ed è lo stesso rischio che corriamo in America Latina. Que esses governos democráticos populares venham a ser cooptados. Che questi governi democratici popolari vengano in qualche modo cooptati. Porque vocês sabem que o ser humano tem 5 grandes tentações. Perché voi sapete che appunto l'essere umano ha 5 tentazioni principali. A primeira é o sexo. Il primo è il sesso. A segunda é o dinheiro. Il secondo è il denaro. A terceira é o poder. Il terzo è il potere. A quarta é o poder. Il quarto è il potere. A quinta é o poder. E la quinta è il potere. Há um ditado em espanhol que diz o seguinte: c'è un proverbio spagnolo che dice: se queres conocer a Juanito, dele un carguito. Se vuoi conoscere Juanito o Giovannino, gli devi dare una piccola carica. E passando pelo poder, como eu passei 2 anos, e attraversando il potere come io sono stato per 2 anni, eu descobri que o poder não muda ninguém. E ho scoperto che il potere non cambia niente. O poder faz com que a pessoa se revele. Il potere fa in modo che la persona si riveli per quello che è. Então, o poder é onde as pessoas têm uma sensação de onipotência. Quando uno ha il potere ha appunto questa percezione di onnipotenza. Por isso que o homem mais rico da Itália per questo che l'uomo più ricco d'Italia sofre por não estar no poder. Soffre per non essere in questo momento. O poder é mais sedutor do que toda a riqueza dele. Perché il potere è appunto capace di una seduzione che nessuna ricchezza può coprire. Porque o poder é a perversa maneira de querer se comparar a Deus. Perché appunto il potere è una maniera perversa di confrontarsi e paragonarsi a Dio. Então eu tenho muita preocupação também na América Latina se esses governos democráticos populares vão resistir às seduções do poder. E io sono molto preoccupato, c'è un po' di ansia perché appunto vedere come questi governi democratici popolari possono resistere appunto alla seduzione del potere. Allora chiudiamo. Muito obrigado então a todos. Allora i libri li potete trovare lì fuori, c'è la bancarella, i 3 libri sono Quell'uomo chiamato Gesù, Gli dei non hanno salvato l'America, le sfide del nuovo pensiero politico latinoamericano
E infine Battesimo di sangue, che è appunto questo libro che racconta l'esperienza autobiografica di Frei Betto nelle carceri brasiliane. E anche ha vinto il premio letterario, mi pare nell'82, il più importante premio letterario del Brasile, gli Aputini. Grazie infinite, grazie ancora e buon incontro allora con il Papa e buona tournée qua in Italia. Rimarrà alcuni porti giorni. I nostri saluti al Papa. Ecco, porti i nostri saluti. Bussolendo. Ricordo che chi vuole contribuire con le iniziative che sta assumendo padre Frei Betto, fuori dal teatro ci sono delle postazioni dove si raccoglie qualche cosa, appunto dopo metteremo tutto in mano sua. Grazie anche a voi della bella serata che abbiamo vissuto insieme e della condivisione.